Ci sono vittorie che vengono accolte con applausi, altre con polemiche e poi ci sono quelle che ti costringono a fermarti un attimo e chiederti se quello che hai appena visto sia davvero così semplice come sembra. La vittoria di Liv Morgan alla Royal Rumble femminile rientra esattamente in questa ultima categoria. Perché sì, Liv Morgan ha vinto la Royal Rumble, ha staccato il biglietto per WrestleMania, ha scritto il suo nome in uno degli albi d'oro più importanti della WWE, ma la vera domanda non è se lo meritava, bensì cosa rappresenta davvero questa vittoria nel wrestling femminile di oggi. Perché Liv non è solo una wrestler, non è solo una storia di resilienza e di riscatto. Liv Morgan è il simbolo di un modo preciso di intendere la crescita, il successo e la credibilità all'interno del wrestling mainstream occidentale. Quest'oggi dunque vorrei parlarvi di un qualcosa che raramente ho toccato qua sul canale, ma che nell'insieme ha molti punti in comune con una lottatrice della Stardom che ha dominato in lungo e in largo il 2025. Dunque, in attesa della recensione di Supreme Fight che arriverà nei prossimi giorni, oggi ci concentreremo su Liv Morgan e sulla sua impresa. Detto ciò, vi chiedo gentilmente di scrivermi qua sotto nei commenti se vi piacciono contenuti di questo tipo e se in futuro vorreste altri video extra Stardom che vadano a toccare varie tematiche relativi alla WWE, all'AEW e così via. Il vostro feedback è super importante, aiuta me e il mio progetto a portarvi contenuti sempre più in linea con i vostri interessi. Liv Morgan è entrata in WWE come una outsider vera. Non aveva il fisico della dominatrice, non aveva il pedigree della predestinata, non aveva nemmeno un'identità chiara nei suoi primi anni. Era una delle tante, spesso sacrificabile, spesso messa lì per riempire spazi. Eppure nel tempo Liv ha fatto una cosa che nel wrestling conta più di qualsiasi spinta improvvisa. Si è adattata. Ha capito il contesto, ha modellato il suo personaggio, ha imparato a sfruttare i propri limiti come punti di forza. Non è diventata più grande, non è diventata più minacciosa nel senso classico, ma è diventata più credibile agli occhi del pubblico. Non perché incute paura, ma perché la gente crede in lei. E questo percorso, se lo guardiamo con attenzione, ha un parallelo fortissimo con quello di Saya Kamitani in Stardom. Anche Saya è arrivata come outsider, anche lei non era vista come una futura colonna della compagnia. All'inizio era acerba, fragile, quasi fuori posto, in un roster che sembrava correre a una velocità superiore alla sua. Ma Saya, esattamente come Liv, ha lavorato sull'adattamento. Ha trasformato l'insicurezza in eleganza, l'imprecisione in stile, la pressione in ambizione. Non ha mai smesso di crescere, di sbagliare, di migliorarsi. E oggi parlare di Stardom senza parlare di Saya Kamitani è semplicemente impossibile. La differenza, ed è una differenza fondamentale, sta nel modo in cui queste due storie vengono raccontate. Liv Morgan è una storia di empatia. La WWE ti accompagna mano nella mano, ti dice quando tifare, quando soffrire, quando esultare. Saya Kamitani invece è una storia che si impone. Nessuno ti chiede di crederci, sei tu che guardandola sul ring non puoi più ignorarla. Due percorsi simili nella sostanza, due filosofie opposte nella forma. Ed è qui che la vittoria di Liv Morgan alla Royal Rumble diventa ancora più interessante, perché ci mostra come lo stesso concetto di underdog possa portare risultati simili attraverso strade completamente diverse. La Royal Rumble però non è solo un premio al percorso, è una consacrazione simbolica. E nel caso di Liv Morgan questa consacrazione assume un peso ancora maggiore se pensiamo al suo sogno. Liv Morgan non ha mai nascosto di essere cresciuta guardando la WWE.
di essere stata una fan, di aver sognato quel ring fin da bambina. Il suo idolo era John Cena, non una figura qualunque, ma il volto stesso della WWE per un'intera generazione. E il destino ha voluto che lo scorso novembre a Survivor Series Liv si sia ritrovata a condividere il ring proprio con lui. In quel match John Cena difendeva lo United States Title contro Dominic Mysterio, con Liv Morgan alleata di Dominic all'interno del Judgment Day. E lì è successo qualcosa che va oltre il semplice booking. Liv, rientrata a sorpresa dopo mesi di assenza a causa di un infortunio, è stata una delle chiavi della vittoria di Dominic su John Cena. La bambina che sognava guardando Cena in TV si è ritrovata anni dopo a contribuire alla sua sconfitta su uno dei palcoscenici più importanti dell'anno. È uno di quei momenti che nel wrestling sembrano scritti apposta per ricordarti perché questo mondo a volte sa essere incredibilmente poetico. E quando Liv Morgan ha vinto la Royal Rumble, tutto questo è tornato a galla. Non solo nella sua espressione sul ring, non solo nelle lacrime trattenute a fatica davanti alle telecamere, ma soprattutto in quello che è successo subito dopo. Durante il ritorno nel backstage, lontano dalle luci ufficiali, Liv è scoppiata in lacrime. Non un pianto costruito, non una reazione studiata, ma un crollo emotivo reale, umano, mostrato dai fan presenti nelle prime fila con i loro cellulari. Foto e video che raccontano una Liv Morgan travolta dal peso del momento, dalla realizzazione improvvisa che quel sogno inseguito per tutta la vita si era materializzato davvero. Ed è qui che torniamo al senso profondo di questa vittoria. La WWE, scegliendo Liv Morgan, ha scelto di raccontare il wrestling femminile come una favola moderna. Una favola in cui l'impegno, la perseveranza e la connessione emotiva con il pubblico possono portarti in cima. E anche se non sei la più dominante, anche se non sei la più temuta. È una scelta legittima, coerente con la filosofia della compagnia, ma che inevitabilmente apre il confronto con realtà come la Stardom, dove una vittoria di quel peso arriva solo quando sei diventata innegabile sul ring. Saya Kamitani non ha mai vinto perché la gente piangeva con lei, ha vinto perché a un certo punto non c'era più modo di negarle quello spazio. Liv Morgan invece ha vinto perché il pubblico ha creduto in lei fino in fondo. Due strade diverse, entrambe valide, entrambe affascinanti. E forse è proprio questo il bello del wrestling femminile di oggi. Non esiste più un solo modo per arrivare in cima. La vittoria di Liv Morgan alla Royal Rumble non è solo un traguardo personale. È una dichiarazione. Dice che il wrestling femminile può essere forza, ma anche vulnerabilità. Può essere dominio, ma anche sogno realizzato. Ora però arriva la parte più difficile, WrestleMania. Il momento in cui le storie vengono messe alla prova definitivamente. Perché vincere una Rumble ti porta sotto i riflettori, ma è poi a WrestleMania che devi dimostrare di meritare di restarci. Liv Morgan oggi è una vincitrice della Royal Rumble. Saya Kamitani è una colonna della Stardom. Due underdog diventate centrali, due percorsi nati ai margini e arrivati al cuore delle rispettive federazioni. Ed è osservando queste storie, confrontandole, analizzandole, che capiamo quanto il wrestling femminile non sia mai stato così ricco, così stratificato, così degno di essere raccontato. Io sono Kirito e anche oggi vi ho portato un pezzetto di wrestling femminile sulla soglia delle vostre case. Lasciate un like e iscrivetevi al canale attivando anche la campanella per non perdervi i prossimi contenuti. Inoltre non dimenticate di dare uno sguardo ai link in descrizione perché troverete tutte le info di Donne tra le
corde, un progetto che vi accompagna nel magico mondo del wrestling femminile grazie a articoli pensati ad hoc per tutti i fan di questa meravigliosa disciplina. Grazie di cuore a tutti voi e alla prossima. Bye poi!